Strumox, hai rubato la ragazza da panetti. In realtà è solo merito mio se sono stati assieme questi due idioti. Me l'ha fatto conoscere lui. E tra l'altro, Winkie, che schifezza, cari. Ma ti piace Simone? No, a me non piace Simone, no. No, panetti, no. Ma quello? Ma che cazzo fai le medie, porca troia. Vabbè, vabbè. Vabbè, io sai che ho difficoltà a esprimere le mie emozioni. Mi vergogno un po'. Ma adesso più o meno, eh. No, adesso no. Ti dico qualcuno, ti faccio vedere, questo me lo scopriamo tutto. Bel cazzo. Vabbè, ma per il cazzo abbiamo confidenza. Ah, ok. Prima era un po' più... Ok.